Stai lì davanti a me nella luce dell'amore e io sto qui davanti a te nella musica della felicità. Ma la tua ombra sulla parete spia ogni attimo dei miei giorni e la mia ombra fa lo stesso e spia la tua libertà. Eppure ti amo e tu mi ami come sama il giorno, la vita o l'estate. Ma come le ore che si seguono non suonano mai a un tempo. Le nostre due ombre si inseguono come due cani di una stessa madre, staccati dalla medesima catena, ma ostili entrambi all'amore, unicamente fedeli al padrone, alla padrona. E che aspettano pazientemente, ma tremanti, d'angoscia, la separazione degli amanti. e che aspettano che la nostra esistenza si concluda e il nostro amore e che gli buttino lì le nostre ossa. per prenderle, celarle e seppellirle e seppellirsi anch'essi sotto le ceneri del desiderio, fra le macerie del tempo. Grazie a tutti.